Bentornati amici di Italian League, oggi sono davvero entusiasta. Infatti vi presenterò la prima puntata sulle basi del PvP che potrete trovare in rete in italiano. Diffidate insomma da quelli che vogliono insegnarvi il PvP chiedendo soldi. Italian League lo fa gratis ed è qui pronta a disposizione per voi. Sedetevi, prestate attenzione, prendete appunti e via! Nel modo il più semplice possibile, oggi cercherò di instradarvi un po' su quelli che sono i concetti base del PvP. È una guida che alla fine non serve soltanto per coloro che non hanno mai preso in mano le GBL o i tornei di Silph Road, e alla fine è buona anche per me probabilmente. Infatti questa guida scritta da un mio amico che voglio ringraziare, grazie Daniele, è diciamo proprio istruttiva e va a esplicare quelli che sono dei passaggi che spesso noi mettiamo in atto senza magari rendercene conto, garantendoci la possibilità di attuare delle strategie facendolo in modo voluto. Quindi abbiamo dei colpi di genio ogni tanto e magari già attuiamo queste pratiche, però farle in modo pensato potrà portarci a vincere più facilmente. Ma non vi darò soltanto delle strategie dei termini tecnici, vi parlerò anche delle debolezze, delle resistenze e dei punti di forza di ogni tipo di Pokémon che sono fondamentali e sono proprio la partenza, insomma, lo start per iniziare a lottare e approcciarsi a questo mondo. E vi presenterò tra l'altro anche il sito PvPoke nel suo utilizzo. Ne abbiamo parlato spesso, l'abbiamo adoperato già negli scorsi video, ma non vi ho mai spiegato effettivamente come utilizzarlo. Semplicemente vi dicevo allora i team migliori sono questi, i Pokémon migliori sono questi, però poi non vi dicevo mai niente. Questa volta vi darò gli strumenti per mettervi al tavolino e farvi i fatti vostri da soli. Ovviamente noi vi daremo sempre le spiegazioni nei prossimi video, però adesso sarete in grado di farlo da soli effettivamente. Poi alla fine sì, vi dirò qualcosina sull'ora in primo piano di domani e vi parlerò anche della nuova coppa di maggio di Silph Road, però adesso partiamo con la nostra guida. Innanzitutto diciamo che le leghe Pokémon che normalmente abbiamo a disposizione sono tre. Abbiamo la Lega Mega che prevede Pokémon fino a 1500 PL. Poi avremo una Lega Ultra che invece prevede Pokémon fino a 2500 PL. La terza lega adesso è suddivisa in due, per cui abbiamo una Master normale, insomma, con Pokémon fino al livello 40 e una Master che permette l'utilizzo di Pokémon che vanno oltre il 40, quindi potenziati con le caramelle XL fino al 50. Abbiamo visto che poi ci sono saltuariamente coppe specifiche, anche proposte tra l'altro dal gioco stesso e non solo da Silph Road. Abbiamo le Premier dove non si utilizzano i leggendari misteriosi, ma comunque in ogni caso le tre leghe basic sono quelle già dette. Ora, per come dire appunto introdurci in questo mondo, anche se sembrerà una banalità e non lo è, ricordiamo quelle che sono le resistenze, i punti di forza e le debolezze di ogni tipo, va bene? Quindi prendete appunti, iniziamo. Sappiamo che dietro le debolezze vi sono una serie di credenze spesso e anche di ovvietà, nonché anche basi scientifiche, quindi in realtà non è poi così distaccato dalla realtà, insomma, quello che è il mondo Pokémon, se vogliamo. Non staremo qui a raccontare miti e mitologie e a darvi tutte le spiegazioni, perché sennò il video viene di 30 minuti e mi abbandonate adesso, però volevo giusto ricordarvi che se avete la curiosità potete cercare in rete tutte queste motivazioni particolari che sono la base di quello che vi sto per dire. Allora, partiamo. Per il tipo normale sappiamo che questo essenzialmente procura un danno neutro a tutti i tipi, ok? Sappiamo che è immune, quindi non riceve danno dagli spettri, beh, mi sembra abbastanza ovvio, quindi dal tipo spettro, ed è debole al tipo lotta. Il tipo fuoco invece è debole a terra, roccia e acqua, mentre è super efficace su ghiaccio, acciaio, coleottero ed erba, e invece resistente a queste ultime e anche a folletto. Il tipo lotta invece sarà debole ai tipi folletto, psico e volante, mentre è super efficace contro ghiaccio, acciaio, roccia
e normale ed è resistente invece a roccia, coleottero e buio. Il tipo acqua invece è debole a erba ed elettro, mentre è super efficace contro fuoco, terra e roccia. È invece resistente ad acciaio, fuoco, acqua e ghiaccio. Il tipo volante invece è debole a ghiaccio, roccia ed elettro ed è super efficace invece contro coleottero, erba e lotta. È invece resistente a lotta, coleottero, erba e terra. Per quanto riguarda invece i tipi erba, questi sono deboli a volante, ghiaccio, fuoco, veleno e coleottero. Sono invece resistenti a terra, acqua, erba ed elettro e invece sono super efficaci su terra, acqua e roccia. I tipi veleno invece sono super efficaci su folletto ed erba e sono invece deboli ai tipi psico e terra, mentre hanno resistenze per veleno, coleottero, folletto ed erba. Gli elettro invece sono deboli a terra, mentre sono super efficaci sui volatili e sui tipi acqua, mentre sono resistenti a volante, acciaio ed elettro. Per quanto riguarda invece i tipi terra, questi soffrono ovviamente l'acqua, l'erba e il ghiaccio, mentre sono super efficaci su elettro, su veleno, su fuoco e su terra e sono invece resistenti a veleno, roccia ed elettro, da cui essenzialmente sono proprio immuni. Per quanto riguarda invece i tipi psico, questi sono super efficaci su lotta e veleno, mentre sono deboli a buio, spettro e coleottero. Cioè, ditemi voi perché coleottero? Cioè, non lo so, la paura degli insetti? Invece sono resistenti a lotta e psico stesso. Per quanto riguarda invece i tipi roccia, ovviamente sono deboli ad acqua, ad erba, a terra, a lotta e acciaio, mentre sono super efficaci contro ghiaccio, fuoco, volante e coleottero e invece sono resistenti a normale, veleno, volante e fuoco. I tipi ghiaccio invece sono deboli all'acciaio, sono deboli al fuoco, sono deboli alla roccia e ai tipi lotta, mentre sono super efficaci su erba, volante, drago e terra e invece sono resistenti a loro stessi. Per quanto riguarda invece i tipi drago, questi sono deboli al tipo drago stesso, ai folletto e ai ghiaccio e sono super efficaci sui draghi, resistenti invece a fuoco, erba, elettro e acqua. I tipi coleottero invece sono super efficaci su psico ed erba, mentre sono deboli a fuoco, volatile e roccia e sono invece resistenti a lotta a terra ed erba. Per quanto riguarda invece gli spettro, questi sono deboli e super efficaci a loro stessi, sono ancora deboli a buio e super efficaci su psico e sono invece resistenti a veleno, coleottero normale e lotta. Invece per quanto riguarda i tipi buio, invece sono deboli a coleottero, folletto e lotta, mentre sono super efficaci su spettro e psico e sono invece resistenti a spettro, buio e psico. Per quanto riguarda invece i tipi acciaio, ricordiamo che sono invece deboli ai tipi lotta, ai tipi terra, ai tipi fuoco, mentre sono super efficaci su ghiaccio, folletto e roccia. Avranno invece danno immune da una caterva di tipi di Pokémon, cioè normale, volante, roccia, coleottero, acciaio, erba, psico, ghiaccio, drago, folletto, veleno e non lo so, la fata turchina. Infine, per finire finalmente, abbiamo i tipi folletto, deboli a veleno e acciaio, immuni a lotta, coleottero, buio e drago, sono invece super efficaci su drago, buio e lotta. E abbiamo finito coi tipi, andiamo avanti. Allora, innanzitutto diciamo che ogni stagione e ogni lega di lotte ha un suo meta, ovvero l'insieme dei Pokémon utili e più performanti da usufruire, di cui usufruire durante le nostre lotte. Ogni team ha una sua lead, ovvero il primo Pokémon che mettiamo in campo e che è molto complicato da decidere. PvPoc tendenzialmente ci consiglia dei team e anche una lead e magari appunto facendo un buon abuso di questo sito impareremo anche da soli a costruire dei team quanto più adatti alle nostre esigenze. Il primo termine tecnico di cui voglio parlarvi è Safe Switch. Allora, ammettiamo che ci troviamo con in campo Azumarill e di fronte arriva un Pokémon d'erba, non so, Victreebel, ok? Ecco, ci troviamo ovviamente in difficoltà, non è che rimaniamo lì.
per cui nel nostro team normalmente sarà utile tendenzialmente avere un Pokémon che abbia la capacità di accumulare energia facilmente e velocemente, caricare i suoi attacchi e riuscire a gestire un po' tutto il meta in questione. Un Pokémon del genere potrebbe essere Sableye, per cui il nostro safe switch in questo caso sarà lui, che tendenzialmente se la vede un po' bene con tutti quanti. Poi se ci devono mettere contro un folletto probabilmente siamo fottuti e vabbè, se la vi. Un altro termine pratico che si può associare a un altro è il farming e l'overfarming, ovvero quando in pratica ci troviamo di fronte a un Pokémon che è debole già alla nostra mossa veloce, per cui invece di attaccare e mandare le caricate, carichiamo all'infinito. Oddio, all'infinito no, perché in realtà ci sta un limite di mosse caricate da poter, tra parentesi, conservare, no? Se vogliamo. E per questo diciamo che più che altro, in modo come un altro, per caricare una, due o tre caricate in base all'energia richiesta da conservare magari per sfoderarle sul Pokémon successivo o magari quando il Pokémon di fronte è semimorto, soprattutto nel caso in cui ad esempio le sue mosse caricate non ci facciano danno. Non so, ci troviamo Snorlax in Lega Master con di fronte Giratina Origin. Giratina Origin può farci tutti i suoi palla ombra, a noi non ce ne passa per il Kaiser, ecco. E noi possiamo caricare tutte le mosse che vogliamo, per cui in pratica almeno che non ci utilizzi Dragon Pulse contro, ma ce ne renderemo conto comunque perché ci mette più tempo a caricare, potremo appunto avere delle mosse a disposizione per il turno successivo e uccidere il povero Giratina soltanto di leccata. Ora invece un'altra tecnica più complicata che potremmo definire già leggermente avanzata e comunque per persone con un po' più di esperienza è Sacrificial Swap. Non so se la pronuncia è giusta, ma comunque ci siamo intesi. Che cos'è? È il caso in cui noi ci troviamo ad esempio con uno Stunfisk di Galar e di fronte a un Pokémon d'acqua, magari Swampert. Lo Swampert sappiamo che non è proprio il nostro migliore amico in quell'occasione. Se abbiamo buona conoscenza del numero di veloci che servono allo Swampert per caricare il suo idrocannone, noi che potremo fare? Potremo caricare leggermente il nostro Stunfisk nel momento in cui l'avversario stesse lì per tirare la sua caricata, ovviamente un turno prima, non è che arriviamo lì all'estremo perché sennò ci fregano, switchare su un Pokémon che assorbe la caricata e non se ne frega niente, non si fa nulla. Ad esempio gli mettiamo contro Azumarill che dell'idrocannone di Swampert, non lo so, si fa una doccia, cioè il senso è questo, ma ovviamente ci vuole un po' di esperienza. E questo ci porterà ovviamente ad avere lo Stunfisk con insomma dell'energia caricata che potremo utilizzare successivamente e ad aver assorbito l'energia su un po' dell'avversario sul Pokémon che non si fa nulla e l'avversario invece avrà il Pokémon scarico. Altro termine tecnico è invece il Charge Move Priority, ovvero quando due Pokémon si trovano ad aver caricato insieme la caricata appunto. Chi tirerà prima la mossa? Il Pokémon che ha un attacco di base, quindi proprio nelle statistiche del Pokémon, più alto. Ad esempio, se prendiamo in considerazione Azumarill e Haunter ha un attacco più alto, quindi attaccherà sempre per primo. Non dipende dall'IB, non è che se l'Azumarill è 100 e l'Haunter è, non so, 0-1-1, cioè proprio una ciofeca, allora attacca prima Azumarill, attaccherà comunque sempre prima Haunter perché ha un attacco di base più forte. Altro termine tecnico è invece il bait, che si ha quando? Noi ad esempio abbiamo Swampert che sappiamo avere come mosse migliori caricate idrocannone e terremoto e di fronte ci troviamo ad esempio Empoleon che essendo un tipo acqua acciaio ovviamente è debole alla mossa terremoto. Noi furbetti cosa faremo? Se avremo ovviamente la possibilità andremo a caricare fino a terremoto, quindi caricheremo più del dovuto, ma lanceremo idrocannone. L'avversario molto probabilmente andrà a scudarsi e butterà così uno scudo e dopo successivamente gli lanceremo la mossa terremoto, avendo il risultato di togliere o 2 scudi all'avversario o di mandarlo in paradiso. E invece ultima nota importante che è valida per tutte queste cose che vi ho detto fino ad adesso è che bisogna ricordare che nel momento in cui si lancia la caricata, nel momento in cui si cambia il Pokémon, bisogna considerare un turno. Quando vi ho parlato del Sack Swap, quando vi ho parlato adesso tipo
del bait nel caso in cui non abbiate scudi, oppure anche delle cose di cui vi ho trattato prima, è necessario ricordarsi di questo particolare, altrimenti tutti i vostri calcoli andranno tipo in fumo. Adesso invece andiamo a parlare nello specifico riguardo l'energia, i turni e i moveset. Sappiamo che tutti i Pokémon hanno una mossa veloce e una o più caricate, e ogni mossa veloce ci garantirà di caricare appunto le mosse caricate. Scusate il gioco di parole. Ora, ogni mossa veloce può essere, come dire, classificata in turni, nel senso che può avere un tempo di efficacia che va da 1 a 5 turni, che appunto sotto forma di tempo potremmo conteggiare da 0,5 a 2,5 secondi. Per cui noi tendenzialmente, non come regola fissa, dovremmo sempre scegliere quel Pokémon che riesce a caricare più energia nel minor tempo possibile, ma ovviamente non è una regola fissa. Volendo fare, come dire, degli esempi, possiamo dire che ad esempio Dragospiro, Pistolacqua, Morso durano un turno, Contrattacco, Ombrartiglia e Attacco d'ala durano 2 turni, Confusione, Invertible 4 turni, Bruciatutto 5 turni, non vi ho detto quelli da 3, scusate, Urlorabbia, Semitraglia, Fascino, Bulla durano 3 turni, giusto per farvi un po' un'idea. Per quanto riguarda invece le caricate, sceglieremo quasi sempre quella mossa che richiede meno energia e quindi carica in meno tempo e infligge un maggior numero di danni. Per cui, ad esempio, se noi dobbiamo prendere, non so, un Venusaur, non andremo a metterli solo a raggio, che sì, di sicuro magari distrugge l'altro Pokémon, qualsiasi esso sia più o meno, però richiede talmente tanta energia che magari finisce che non riuscite neanche a caricarla. Per cui, ad esempio, preferiremo scegliere la mossa del Community Day, Radicalbero, per esempio, che riesce a caricare una mossa molto efficace con un'energia ragionevole per la nostra lotta. Adesso, detta questa, insomma, fatta questa premessa molto lunga e dettagliata, però, vi vado a parlare del Sacro Graal del PvP, momento quindi intenso. E cioè vi vado a presentare il santissimo sito PvPoc. Siete pronti? Andiamo. PvPoc presenta un menu del genere. Avete varie sezioni, noi andremo a presentarne solo alcune, che sono poi le fondamentali. La prima che ci interessa è la sezione Battle, che è esattamente la prima. Qui potete selezionare esattamente il tipo di lega in alto, poi potete selezionare i Pokémon che vi interessa mettere, non so, ad esempio mettiamo Abomasnow, tipo, non lo so, e in Great League, e mettiamo, non lo so, Azumarill, dai, così è uno scontro carino. Dove sta Azumarill? Ci sta perfino Arceus che non uscirà mai, tipo, però non c'è Azumarill, eccolo qua, ok. Poi potrete, tra l'altro, vedere anche di selezionare le mosse, cioè o le mettete tipo in autoselezione, vi consiglia infatti già le mosse migliori il sito, oppure mettete quello che vi pare perché voi siete alternativi, avete messo delle mosse differenti, o perché magari servono delle mosse differenti per un determinato tipo di coppa, non lo so. Poi potete anche decidere se impostare 1 o 2 scudi, qui. Potete decidere la forma normale o ombra qua. Potete poi nelle opzioni inserire tutta una serie di altri comandi più specifici che insomma poi andrete a studiarvi con calma. Passiamo a un'altra sezione. La sezione invece di cui vi parlo adesso è quella che in pratica ho utilizzato in tutti i video passati, cioè la top performer, che è tipo la terza. Cliccandoci sopra potrete sempre selezionare in alto il tipo di lega, di coppa o di cosa che insomma vogliate. E qui vi porterà all'inizio, scusate, ok qua, vi porterà all'inizio prima i migliori Pokémon consigliati, scorrendo, ve li porta tutti quanti, questa è Great League, quindi sono tantissimi. Vi dirà tra l'altro anche il numero di, se soltanto andasse il sito sarebbe bellissimo, il tipo di efficacia, la percentuale o meglio di vittorie comunque riportate in team, il rate individuale del singolo Pokémon e anche l'utilizzo medio dei giocatori. Scorrendo alla fine della pagina
vi ricorderete che vi parlavo ad esempio dei team, no? In ogni video che facevo sul PvP, che vi consiglio sempre di andare a rivedere. E infatti alla fine della pagina, ad esempio, vi porta i migliori team di questa lega, che in questo caso è la Mega. E PvPoC ovviamente è sempre aggiornato in base alle mosse che vengono introdotte, che cambiano il meta, è aggiornato sui nuovi Pokémon che vengono inseriti, per cui troverete sempre il top del top di gamma. Poi ovviamente sta anche insomma, scegliere in base al vostro tipo di gioco. Volete un gioco più dinamico, volete un gioco più lento, siete timidi, quindi avete bisogno di Pokémon più resistenti? Bene, però PvPoC comunque vi dà sempre degli ottimi consigli. Ora invece andiamo avanti, anzi no scusate, ovviamente anche dei team vi riporta il numero di vittorie, questa cosina qui, e l'utilizzo fatto del team. L'ultima sezione di cui invece vi voglio parlare è la Team Builder, che è esattamente la sesta. Avrete la possibilità di ravvisare in tempo reale quelle che sono le caratteristiche del team che immaginate di portare. Potete selezionare sia per la GBL, quindi sulla base di 3, sia per le Silph Road sulla base di 6, l'altra mano occupata, ma facciamo conto che siano 5 e ci sia un dito immaginario a fianco, tipo così. Ok. Ora potrete quindi in questa sezione selezionare in base a queste due opzioni che stanno qui sopra, queste cosine qui, il tipo di lega, il tipo di coppa, ad esempio. Quindi insomma potrete andare a limitare il range dei Pokémon selezionati in modo tale che se ad esempio il Pokémon è escluso non ve lo metterà proprio a disposizione. Adesso costruisco un team random, non per forza buono, quindi uno completamente random, e vi faccio vedere cosa ne esce sotto. Allora, putiamo caso che il team per la GBL in Lega Mega che ho deciso di scegliere sia Credili, Talonflame e Shiftry. Ora, quindi voi qui andate a selezionare i Pokémon, no? Potrete sempre aggiungerli nel caso in cui ne vogliate selezionare di più perché è una Silph Road. All'interno di ogni Pokémon vi fa vedere, ovviamente vi fa selezionare il Pokémon, poi vi fa impostare le mosse e la forma. A questo punto potete valutare il team con questo comando qui in fondo e generare il risultato. Vediamo cosa mi dice. Ok, questo team vi dà insomma quindi le coperture, ovviamente vi dà una spiegazione. Le coperture, quanto è resistente, il suo grado di, tra parentesi, non so se è il termine adatto, comunque sicurezza, salvezza all'interno dei team, quanto insomma riesce a cavarsela, ecco, e la consistenza. Quindi insomma vi dà ovviamente delle direttive e voi potete cambiare tante volte il team fin quando la valutazione che viene generata secondo voi è tanto valida. E quindi insomma questo può essere comunque un settore del sito che è interessante perché vabbè magari voi vi trovate comunque bene con la vostra tecnica di gioco, ma magari andando per analisi ovviamente potreste costruire un team che magari risponda a più fattispecie, a più scenari di lotta. Quindi finalmente abbiamo terminato questa prima guida sul PvP, vedremo se farne altre e prima di concludere la puntata vi vado a dare delle, insomma, giusto 2 news veloci sull'ora in primo piano di domani e sulla coppa tematica di maggio di Silph Road.
Vi ricordo ovviamente che Italian League fa tornei Silphroods, quindi trovate il gruppo di riferimento e iscrivetevi. A parte questo, ovviamente, prima ancora di concludere e quindi darvi queste news di cui vi ho parlato adesso, c'è il contest del verso, non ci siamo dimenticati. Who's that Pokémon? Annunciamo innanzitutto i vincitori della settimana scorsa. Il Pokémon in questione era Garbodor e ad aver raggiunto il podio questa volta sono in ordine Ombres89, il nostro Agosus e infine Alle 1596. Questa volta per il verso di questa settimana non voglio essere troppo cattiva perché vi ho fatto una testa tanta con la guida del PvP ed è quindi giusto venirvi un po' incontro. Per cui il Pokémon è un po' più semplice. Innanzitutto vi faccio sentire il verso che è esattamente questo. L'indizio invece in questione fa riferimento a un film dei Pokémon e il Pokémon di questa settimana in uno dei film, probabilmente in quello più carino ed emozionante che ricordiamo tutti quanti con particolare affetto, aveva il ruolo di Postino. Se avete capito chi è, commentate con il nome del Pokémon e il vostro nome allenatore qui sotto nei commenti del video. Come al solito vi ricordo anche tra l'altro di commentare il video con consigli, non so se vi è piaciuto o non vi è piaciuto, volete qualcosa in più, lo commentate magari perché vi sto simpatica. A parte questo vi ricordo ovviamente di seguirci e attivare la campanella e di seguire anche le pagine di Italian League su Telegram, su Instagram e su Facebook. Adesso invece concludiamo il video con l'ora in primo piano di domani che avrà come protagonista Finneon. Il bonus sarà doppi punti esperienza da cattura, quindi attivate i vostri fortunuovi. Mentre per quanto riguarda la Coppa Commander, che sarà la Coppa di Maggio tematica di Silphroods, avremo le solite limitazioni. Saranno infatti esclusi i tipi acciaio, i leggendari, tutte le versioni ombra, i misteriosi, gli Abomasnow, Galbantula, Stankfisk in entrambe le versioni, Medicham, Wabafet, Pachirisu, chi caspita lo usa, Pachirisu, vabbè, Drapion e le mega evoluzioni ovviamente. Per quanto riguarda il team potremo scegliere un Pokémon specifico tra Munchlax, Shiftry, Cavalier, Steelix, Empoleon, Jellicent, Bronzong, Noctowl, Marowak, Dialola e Poliwart, e invece gli altri potremo sceglierli tra i tipi ammessi, cioè Roccia, Ghiaccio, Elettro, Veleno e Psico. Detto questo, il video di sicuro sarà uscito lunghissimo, ma spero che lo abbiate visto fino ad adesso, in tal caso cuoricino, e vi saluto. Alla prossima ragazzi, un bacio!